Lasciami il braccio, non voglio starti vicino sul treno No, Haru, abbiamo molto di cui parlare Non credo proprio, non ho altro da dirti, lasciami Non farmi la paternale, tu non sai niente della mia vita e adesso lasciami Non scappare da me Accidenti, ma che problemi hai? Lasciami, ho detto No Lasciami andare subito Non sta molestando? Il nostro carnivoro fa il prepotente Ma cosa? Ehi tu, parlo con te lupo, cosa credi di fare? Stavamo solo discutendo, non stavo facendo niente di male Presto scappiamo, forza Cosa? Ma perché? Fidati di me Dove andate? Ehi, fermatemi Perché scappiamo? Sembrerò colpevole Sei un idiota, dopo quello che è successo un carnivoro che mette le mani addosso a un erbivoro viene arrestato, chiaro? Attenta, rischio di calpestare Sei difficile da inquadrare, lo sai? Non riesco a capire se sei più sensibile o arrogante Ehi, sto cercando di capirci qualcosa anch'io Noi due siamo diversi per tantissime ragioni Abbiamo bisogno di parlare e chiarirci Se segui me ci prenderanno di sicuro e non potremo più parlare Non preoccuparti per me, passa avanti E corri più veloce che puoi, muoviti Fermi! Mi sto mostrando per quello che sono Un lupo davanti alla prima ragazza per cui prova qualcosa Non so dove stia andando Non so che impressione stia dando Ma una strada si è aperta Devo solo Iniziare a percorrerla